Ecco i frammenti di un antico ricordo. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Che fluisca. Nasceremo l'albero della vita e adesso un giorno torneremo. Nessuno ci segue. Blocchi su tutti. Così sia. E ora vedremo la fine. Vi troverò forse nel mondo oltre la fine. E ora vedremo la fine.